Santo Iago, o fratello, o facce il pescatore, Lungo il mal di Galilea, il primo Gesù a seguirlo, lo seguisse lui che prege, pescatore di fratelli. Santo Iago, o fratello, alla scuola del Signore, accogliesti il suo angelo, che nei fosti del spageno, e ti chieda in la vita, l'esperienza dell'amore. Santo Iago, o fratello, o fratello, che rispono nella pace, nel cammino della vita. Santo Iago, o fratello, di Cristoia sei padrono, per la tua Santa Maria, il tuo aiuto ingloriamo, Cristoia sei padrono, il tuo aiuto, il tuo aiuto, il tuo aiuto, il tuo aiuto. Sia come al Padre, al Signore, e allo Spirito, l'amore, che si trattava il tuo aiuto. Il tuo aiuto, il tuo aiuto, Amen.